Il filmato è una selezione di contenuti speciali Per evitare il Fastplay puoi selezionare il pulsante del menu principale in qualsiasi momento Fastplay inizierà in un istante Il mondo è pieno di magia L'inverno lascia il posto alla primavera Piccole cose diventano grandi Tutto si trasforma continuamente Come va orso? Io non sono un orso, li odio gli orsi Per mille germogli Allora sei un castaro gigante Sono d'accordo Sono un uomo Da manicomio Ti senti bene? Sono stato trasformato in un orso per magia Sei pazzo Salute La Walt Disney Pictures è orgogliosa di presentare un evento cinematografico tutto nuovo Coda Fratello Orso Così mi spaventi tutti i pesci, amico Mi chiamo Coda Dile un cemma a me Coda Comperato No, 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 no Non per fattarmi, però mi so muovere bene Quando mi vengono i cinque minuti divento un animale e mi faccio paura da solo Ma davvero Riduci al minimo le tue smancerie da orsetto, chiaro ragazzino? Guarda con gli occhi di un altro Vibra con il cuore di un altro E scopri cosa vuol dire essere fratelli Io ho sempre desiderato un fratello La Walt Disney Pictures presenta Coda Fratello Orso Vedi neanche noi siamo alci, siamo due scogliattoli Ah beh, veramente lo scogliattolo è lui, io da parte di mamma dicendo dai lupi siberiani Guarda che zande C'è Clubber Lang che vuole distruggerti Eccolo che arriva, un gem, un gem, un altro gem Cercherò a nientarti, devi reagire, devi reagire Clubber Lang l'ha messo all'angolo Rocky è finito alle corde Il cavallo sarà ammazzacato Ti ho preso, ti ho preso, ti ho preso Ok, sto rock Che ti sta succedendo? Domani Continuiamo domani Non esiste domani Non esiste domani Non esiste domani Perché mi fai questo? Ho detto perché mi fai questo? Perché non puoi vincere, Rocky Quel tizio ti fa secco nel giro di tre round Tu sei pazzo? Ma sì, e perché? È un fuggile come gli altri No, quello non è un fuggile come gli altri Quello lì è una specie di puntozzere e ha fame E tu non hai avuto più fame da quando hai vinto quella cintura Ma che vai dicendo? Ho difeso il titolo dieci volte Tutta roba facile Come sarebbe facile? Quelli erano incontri su Bisuna Combinati? Ma no, non erano combinati Erano dei buoni fuggili Ma non erano dei killer come quello lì Quello che stende ti lascia secco Ti senti? Questo silenzio Quando ci si ritira è anche peggio Non mi interessa più niente Non ne voglio più sapere Senti, amico Noi abbiamo avuto il più grande titolo di tutto il mondo, amico mio Tu hai perduto quell'incontro, Rocky Quando potevi vincerlo Ti sono crollati i nervi Tu avevi gli occhi di una tigra E eri feroce E devi farteli tornare quegli occhi E per farteli tornare bisogna ricominciare da capo Capisci cosa voglio dire? La possibilità che Balboa possa riprendersi il titolo a 34 anni Appare molto remonta Riuscirà a farcela? La maggior parte degli esperti ne dubbiano Balboa è stato un ottimo campione Ma il suo tempo è passato Gli faccio tanti auguri Ti spacco in due Provaci Ci siamo La battaglia sta per cominciare Aspettiamo soltanto la campana Poglini la cintura Ora lo stendo Non glielo far condurre all'un incontro Sei il migliore Sei il migliore Tu sei il campione Poglini la cintura Poglini la cintura Poglini la cintura Sei il migliore Gli faccio in due Dio L'occhio Poglini la cintura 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 Successo Successo Se物獲得 Successo Successo Se物に必要な魔獣素材を 別のものに変化させます Successo Successo Piii 続けて Britanniaの干渉によって 魔王に進化するための規定条件が変化し 条件が満たされました これより ハーベストフェスティバルが開始されます 身体組成が再構成され 新たな種族へ進化します 確認しました 種族 スライムからデモンスライムへの超進化 成功しました ニシ それでは ペンスラ グラクロコラボをお楽しみください プゴー スライムに転生して 一国の主となり そして 魔王にまで登り詰めた 俺の名は リムルテンペスト 一匹のスライムだ テンペストの西にある小さな国 ラージャ 謎の力を持つ女王 そして オーガの生き残り 仲間の仇 こいつらは一体何者なんだ 俺たちはまた とんでもない陰謀に巻き込まれようとしていた まさか 兄者なのか ヒーロー それが俺の名だ 劇場版 転生したらスライムだったけん 紅蓮の絆編 一編の絆編 よくおかげで もう一度 私は 今は 勇者にやる ことができる やっぱり 全部 小さな きっと 小さな 自家の 大野に なっている ある 野に Grazie a tutti